Campeggiatori, è vero, ci toglievano lo spazio per giocare alle biglie in santa pace, è vero, forse un'altra religione si era accampata all'ombra della chiesa, ma era bello vedere o immaginare che giganteschi piedi, nudi e pallidi, ripigliavano forza nelle tende, e se un inciampo, una radice, un ciottolo li avesse offesi, c'era sempre Nena, la fattucchiera, che con qualche formula avrebbe messo a posto gli ossi inglesi, piccoli ambasciatori, senza doni, andavamo alla bionda mano languida sulla chitarra, che s'era, s'era